A casa di Lolo. La casa di Lolo era piccola, ma accogliente. Quando pioveva, si formava davanti alla casa, in mezzo al cortile, una pozza perfetta per fare il bagno. Qualche volta il maialino stava in piedi sull'orlo della pozza. Allora la sua immagine si rifletteva nell'acqua e occupava tutto lo spazio. E Lolo si vedeva tutto rose e cicciottello ed era contento.